Ciao ragazzi, prima che inizi il video vorrei rapidamente ringraziarvi per il traguardo dei 1000 iscritti che abbiamo raggiunto e tenetevi pronti perché tra pochi giorni farò uscire lo speciale dove svelerò la moto nuova Adesso vi lascio al video, ciao! Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un altro Ignorant Vlog Allora oggi siamo in compagnia di il solito ignorante Yamaha YZ 125 da Cross un altro Yamaha YZ Cd5 2017 targato e un bento LC 125 4 tempi e poi il ground 1 vecchio VR Oggi è molto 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 scivoloso Senti sui ragazzi che sono con noi E' uno che non sono più uscite Quindi non riescono ancora tanto a spingere Ma promettono molto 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 bene Il VR non vuole proprio stare dritto Molto bene Comunque ho deciso di registrare un altro video così Perchè ho visto che vi è piaciuto molto Abbiamo fatto 3 bildoretti e molte visualizzazioni E tanti like Quindi non è male Porca bastarda Ok Ok, appena salita extreme tra virgolette fatta, adesso andiamo in un altro punto Eh? Di bassi? Fa un culo, che scappettare, non bisogna scappettare, non va bene scappettare Fa un culo, dio Si poteva sbielare, si poteva sbielare Carpegna Volevo farla in piedi, volevo fare il figo Wow Cazzo Guarda dove siamo saliti Pazzesco Guarda per un stronzo Prende sto Prego Giulio Allora Giulio ci provano Attenzione Dai dai La bezza ce l'hai aperta Guardalo guardalo E' via Cazzo Seconda Fede in seconda Sposta quel diamant Sposta quel diamant Non va su non va su Ancora un tentativo Poi la porto su io Ti faccio dire come si fa Coglione Torna giù va Ce la fa Vai più indietro Bella Vai Dola Occhio occhio butala giù butala giù Sì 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 Sono cattivo Lo so Oh cazzo E' stranissima Freno agganciato Tutti sti bei commenti su come gira sto Yamaha Facciamolo sentire Tutti sti bei commenti su come gira sto Yamaha Facciamolo sentire Facciamolo Facciamolo Poppisciamolo Quindi Facciamolo Caccio Si vuole Si vuole Si inferna Una Caccio Wow Il vuole Si Impresibile Non bisogna prendere la pianta Potrebbe bene Forza, forza Come on Dai, dai, dai Wow, scioglili Scioglili Non sferdiciamo Non sferdiciamo Forza a giugiarvi, mi ricordo Forza, forza Forza, forza, forza Molto bene, molto bene Allora il culo Avevo la pentina chiusa Quando mi son famato Ho sentito che gli zaffa Bene ragazzi Ci siamo appena salutati Mi sento ancora che stanno andando via Lasciate un mi piace Commentate E ci vediamo alla prossima Ciao